Cari amici, bentornati a Surcasting Academy. Oggi mare perfetto, una bella sciroccata, marea crescente, purtroppo un po' di alghe a darmi fastidio, però è una cosa che dobbiamo accettare. Vediamo come e quanto ci daranno fastidio, perché sto pescando già con 150 grammi e non vorrei essere costretto a mollare, però con le alghe arrivano le ombrine. E quindi adesso metto una canna sotto con un grosso americano, sì, qua nel canale, almeno ce n'è una sicuramente sdraiata in pesca, e vediamo cosa si riesce a combinare, sperando che non ci diano fastidio. Cominciamo questa nostra avventura. Bel saragotto sull'americano a distanza, amo del 6, un bel americano. Onestamente non punto a questi, punto a qualcosa di più interessante, però per cominciare dopo pochi minuti di pesca va più che bene, almeno ci fa capire che c'è attività. Poco fa ho preso un'ombrina minuscola, più piccola del mondo probabilmente, e quindi c'è attività di mangianza. Con questo mare non poteva essere altrimenti. Adesso vediamo se riesco a liberarlo. Eccolo! No! Era un pesce bello, lascia andare. Ho l'impressione di averlo sentito per un attimo. Difatti andiamo a recuperare, vediamo che cos'è. Dico io che cos'è. Pesce serra. Nonostante il cavettino d'acciaio, nonostante il cavetto d'acciaio, pesce serra. Mannaggia. Infatti, va bene. No panic. Rifacciamo immediatamente la montatura e lo rimettiamo in acqua. Allora, adesso 403 FC403, ho preparato a casa dei cavetti doppio amo col floater, fatti apposta perché temevo la presenza di serra. E difatti così è stato, dopo pochi istanti è arrivato, ecco perché non c'era attività sotto. Comunque poco male, perché ho pronti un bel po' di trancetti da innescare in modo da poter arrivare al risultato che cerchiamo. L'inizio è stato veramente inaspettato, perché pieno giorno, luce del sole, arriva subito in serra. Nonostante il cavetto evidentemente ha preso sotto, oppure ha ceduto il filo nella congiunzione col cavetto, perché avevo un filo un po' sottile, potrebbe essere anche questa una causa. Poco male, se ce n'è uno ce ne sono altri. Meno male che ho fatto una scorta di trancioni. E il serra anche con l'esca in bocca, magari il mio stesso terminale, mi è successo non una volta ma più di una volta, continua ad attaccare, continua a mangiare, quindi c'è la possibilità addirittura che si riprenda lo stesso pesce. Trancione, un amo molto in evidenza, l'altro sotto nascosto, ma uno più che sufficiente, eccolo qua. Proprio sotto riva, appoggio la canna, frizione molto aperta, treccia e vediamo se succede qualcosa di nuovo.
Eccolo. Eccolo qua, sul trancione. Allora vediamo di che si tratta. È un bel pesce, eh? È un pesce che dà tante capocciate. Non è enorme, ma è sicuramente qualcosa che è arrivato sul trancione. Eccolo qua sotto. Almeno scopriamo di che si tratta. Un serra. È un bellissimo, non enorme, ma un bel pesce serra in pieno giorno. Dammi il 5 Joe. Yeah! Era lui che mi ha fatto il danno prima. Eccolo qua. Primo serra che prendiamo da tantissimo tempo in pieno giorno. Questa è la cosa che conta, perché è spettacolare. Adesso io ovviamente procederei a rilasciarlo, perché tanto, come la tradizione, qualcuno storcerà il naso, ma lo lasciamo andare. Ci ha fatto divertire. Adesso si ossigena e parte a palla. Ecco, sta andando. Bello. Che fare? Adesso ne preparo un altro, il trancione lo metto in acqua. Prima si è rotto il filo nella mangiata di prima. Questo era sicuramente un altro pesce, perché altrimenti avrebbe avuto il mio trave agganciato. Ho messo uno 0,40 per stare tranquillo. E questi piccoli travi che ho fatto hanno funzionato, quindi 2 canne in pesca normale e una canna nuovamente giù col trancione. Vai! Cari amici, quante volte abbiamo fatto la montatura per i serra senza riuscire a farvi vedere il serra? Stavolta prima vi facciamo vedere il serra, siamo riusciti a prenderlo, evviva! Adesso vediamo gli accessori che ho utilizzato, molto semplice. Innanzitutto una confezione di foam, di schiuma di vari colori, ma è completamente indifferente perché è immersa dentro il trancione. Dopodiché FC403, in questo caso lo 0,40, perché prima avevo lo 0,28 e praticamente non è servito a niente, quindi sono passato direttamente alle maniere forti. Quanto lungo? Lungo 1,5 m, perché c'è tempo, c'è spazio, non si aggroviglia. Poi Shinken 5111, qua misura 4, misura 2, misura 1, misura 1, 0. Più grosso è il trancione, più grosso sarà l'amo. In alternativa possiamo usare i suoi fratelli Isashi, gli 11007 BN, che sono eccellenti. Ami devono essere robusti, devono avvolgere il trancione, devono essere estremamente penetranti, perché altrimenti non riusciamo a tenere il pesce ferrato, perché il serra comunque è un pesce che si difende dando testate. Dopodiché un bel muginotto fresco, prendo le misure e vi faccio vedere come ho fatto il trave, così in modo molto semplice. Cavetto d'acciaio, i 2 ami che vi ho detto, con un ago ho attraversato la schiuma, piccolissimo cappio legato allo 0,40 in modo che ci sia un pezzo di acciaio piccolino, in questo caso è una treccia metallica, un pezzo d'acciaio qualsiasi, qui un nodo senza nodo che si possa regolare la sua lunghezza. Dopodiché partiamo dalla coda, chiaramente userò la parte esterna del pesce e mi faccio subito un punto d'appoggio penetrando il trancione. Dopodiché il secondo amo analogamente, entro dentro, faccio fuoriuscire l'amo dall'altra parte. È un'operazione che facciamo con calma, tanto non è una pesca di velocità, anche se hanno mangiato 2 pesci in pochi minuti. Prendo bene misure per non sprecare esca e dopodiché vado a chiudere il trancio, ok? A questo punto elimino tutta la parte in eccesso con le forbici in modo da avere e poi mettere via subito all'ombra i rimanenti pezzi di trancione. Controllo che l'amo superiore sia con la punta che fuoriesce, eccola qua, e avvolgo bene. Dopodiché un elastico, sempre con noi un paio di bobine di elastico e niente, avvolgiamo il salamino per metterlo in acqua. È una condizione di mare particolare perché non ce l'aspettavamo onestamente così teso, perché almeno una quindicina di nodi, le previsioni ne davano non più di 10 nodi, tant'è, si riesce a stare in pesca sotto bene, fuori c'è qualche problema con le alghe,
ma conosciamo e sappiamo che usando magari un tapered oppure un intrecciato senza shock leader il problema lo risolviamo. Per quanto riguarda invece la mia montatura da serra, che può essere anche quella della spigola naturalmente, perché è identica, le spigole più belle della mia vita tutto sommato le ho prese con il trancione, lo potete vedere, è un bracciolo di 1,60 m, 1,70 m, un piombo da 125 grammi e un lancio non più lungo di 20 metri. Al momento tanti pesci stanno predando qua sotto. Questa è la ragione per cui quelle canne con gli anelidi sto pescando fuori, perché qua sotto ci sono loro, almeno spero che ci siano ancora. E adesso la mettiamo in acqua. Lancio ravvicinato, frizione aperta perché dobbiamo dare tempo al pesce di mangiare senza troppa trazione, ragione per cui abbiamo un bracciolo lungo. Comunque un minimo di contrasto glielo dobbiamo lasciare. Lo 0,40 ci dà fiducia e tranquillità. C'è uno strato di alghe tra i 50, 70, 80 metri, infatti all'inizio del recupero è libero e poi si sente che il piombo va a agganciare delle alghe che danno chiaramente fastidio, soprattutto se dovesse arrivare un pesce importante, tocca combatterlo da molto lontano da riva. Vabbè, non sarebbe la prima volta. In queste onde si riesce a fare abbastanza bene a sfruttare la risacca. Comunque mi sembra che ce ne siano parecchie di meno adesso. Adesso cambio, su questo innesco vado di cannolicchio. La stagione della pesca del cannolicchio è chiusa, quindi sto utilizzando del cannolicchio surgelato, va bene, è stato scottato in acqua bollente e poi messo a surgelare, quindi è sicuramente mantiene un minimo delle sue capacità attrattive, poi innesca meraviglioso soprattutto sulle ombrine, sarghi, insomma è l'esca principe del nostro surf, questo c'è poco da dire. E ora dobbiamo operare un cambio di strategia, alghe che danno fastidio, mangianza anche di granchi fuori. Sotto abbiamo avuto questa mangiata doppia di serra e quindi la cosa migliore è mettersi a serra. Quindi adesso prendo la Cassiopea e la porto sotto, così avrò 2 canne a serra e una la tengo per pesca generica, perché insomma potrebbero anche sparire a un certo momento di serra. Tutto trancione e vediamo un attimo se questo cambio di strategia ci porta a qualche altra cattura. Lì vedo una bella buca, quindi lo metterò sicuramente là dentro. Eccolo, eccolo, bel pesce, bello. Nemesea, fai il tuo lavoro, ammortizza, si è staccato, si è slamato, bella partenza. Comunque stanno qua, vai. Stanno qua, li mettiamo in acqua subito, tanto rimangia. Bella partenza, non si è ferrato, ne è rimasto ferrato. Mamma mia che emozione! Vai, tanto prepariamo subito l'altra. Metto gli ami ancora più in vista. Che botta che mi ha dato. Non voleva mollare l'esca, mangiata solo. Oh. Se l'amo evidentemente è coperto, che non riesce a afferrarlo. Ecco Luca Giambi che ci è venuto a tenere compagnia e con noi è subito ha iniziato bene, perché sembra che abbia agganciato qualcosa di decisamente bello, decisamente serio.
Un gran pesce. Un ombrinone o uno spio, che cos'è? Ombrione. È arrivato un ombrinone. È arrivato un'ombrina. E quindi sotto riva l'hai Niente, presa? è arrivato questo pesce sotto riva, mentre Roberto provava per riserra io ho provato a mettere una canna corta e ci ho pagato con questo pesce. Bene, bene, ottimo, fantastico, continuiamo a pescare. Considerando che nelle ultime 2 ore non sono riuscito a stare fermo un attimo tra mangiate di sera, adesso è stata una mangiata terribile che non è rimasta sull'americano, vorrei parlare della Nemesea 4503 che sto utilizzando, che è una bellissima canna, decisamente bellissima, perché unisce una discreta potenza di lancio, erano 200 grammi, a una grande sensibilità di cimino grazie alla Hybrid Tip. Quindi questo innesto di carbonio nella parte finale per aumentare la sensibilità e anche il controllo migliore dell'esca, considerando che spesso utilizziamo dei finali leggeri. Le soluzioni tecniche di questa canna le conosciamo, la particolarità è che sono pezzi a lunghezza differente, leggermente differente. Quello che a me piace di questa canna è che è adatta a tutte le situazioni di mare, anche col mare molto formato, perché grazie al cimino riesce a tenere il piombo in posizione. Si basa sul CXN, quindi alto modulo, basso contenuto di resine, grande velocità nel lancio, grande precisione. Il sistema di costruzione a spire incrociate fa sì che non vi siano torsioni, per cui i lanci sono sempre particolarmente dritti e precisi. Ripeto, quello che mi piace è che è una canna che si può utilizzare, come sto facendo adesso, su trancioni a corta distanza oppure a lunga distanza usando anellidi o per la pesca tradizionale che facciamo dalla spiaggia. Nel frattempo io guardo le canne perché qui è un continuo. Quindi una canna che mi sento di consigliare a tutti quelli che amano un attrezzo che regali veramente completamente il piacere senza raggiungere delle distanze che non si possono pretendere illimitate come potrebbe accadere con le 2 pezzi. Questo è un altro pezzo che comunque nel suo genere lancia particolarmente lontano. Nemesea 4503. Wow, che corsa! Bella mangiata, secca, decisa. Ho dato 2 strapponi, 2 tirate profonde, usando il trancione ci sta che non rimanga. Adesso apro di più la frizione per vedere di lasciarli mangiare meglio, perché evidentemente non mangiano benissimo, altrimenti ci rimarrebbero. Doppio amo, anche grosso. Va bene, però intanto l'importante è che ci sia azione, quella che oggi non è certamente mancata. In questo picchetto sto pescando con la Cassiopea, una 2 pezzi, 4,05 m, una canna veramente potente, 250 grammi. È una canna che ho scelto di utilizzare assieme all'Hydrogen per le lunghissime distanze, anche se adesso sto utilizzando pesante per una distanza ravvicinata col trancione, che è un altro utilizzo intelligente, perché questa canna, se presa bene, veramente permette di lanciare molto molto lontano. Se presa bene vuol dire che non va affrontata in velocità, va affrontata in progressione, particolarmente diversa dall'altra, ma ne riparleremo. Quindi un lancio in progressione con l'accelerazione successiva e veramente si sente la canna restituire una grande potenza e il piombo vola veramente via molto molto lontano. Perfetta per le grandi distanze, perfetta per il mare formato, per situazioni di moto ondoso anche molto forti, oppure mare calmo per distanze estreme con mulinelli caricati con intrecciato tipo naghe, oppure con fili sottili per cercare l'orata veramente a grande distanza. Cassiopea 405 in 2 pezzi. Sta mangiando, lasciamolo mangiare, eccolo, prende e non lo tiene, sente proprio bene. Lasciamolo andare. Eccolo, slamato e l'ha distrutto. Vabbè, rifacciamolo, ma
Vediamo se questa volta... Mamma, che pesce meraviglioso! Non a caso è il pesce preferito dagli angler americani, il bluefish. Mamma mia, che bel salto che ha piantato! Bel difensore. Eccoci. Adesso sotto farà il solito marasma. Oh, vediamo un po'. È sotto e ora parte. Eccolo! Bel salto! Vieni ragazzo, vieni! Mamma mia! Fantastico! E ancora una volta la Nemesea, e come dicevo, anche se il combattimento non è finito e non è vinto. La punta morbida, l'hybrid tip, guardate che lo sto facendo giocare un po' sul bagnasciuga. Tanto poi, se possibile, lo lasciamo andare, ovviamente. Guarda che pesce, guarda che roba. Vieni, basta. Hai giocato anche troppo. Eccolo qua. Un altro bel pesce. L'ho lasciato mangiare, a differenza degli altri, ho avuto un po' di fretta. Ecco qua i denti, capaci di tagliare tutto tranne l'acciaio, che è l'unico strumento che li può fermare. Serra, un pesce fantastico. Ultimo nato in casa Trabucco, Spectrum XSD 8000 Surf. Un gioiello, c'è poco da dire. Lo sto provando, mi piace moltissimo perché è molto fluido, imbobina perfettamente, ci si lancia molto bene, si recupera altrettanto bene. Frizione micrometrica, basta veramente un piccolo movimento e si passa dall'aperto al chiuso bloccato. Manovella ergonomica, tante soluzioni tecniche, tra cui la leggerezza data dal corpo in grafite. Quindi un mulinello che mi sento di consigliare, veramente bello, facile, rapporto qualità-prezzo, che dire, assolutamente vincente. Spectrum XSD 8000 Surf Trabucco. Eccolo, la Cassiopea NX S Surf da 2 pezzi, 4,05 m. La vediamo al lavoro, e questo è un bel pesce serra su un bel trancione. Guarda come si difendono. Non è particolarmente grosso, ma è un pesce serra. Vediamo se riusciamo a portarlo e a farlo saltare un paio di volte. Eccolo! Pluff! Non male, no? Non male, decisamente. E la Cassiopea ha fatto il suo dovere. Eccolo qua, un bel long arm, un cavetto d'acciaio, un innesco con un trancione. Sto pescando a più di 20 metri di distanza, le mangiate sono numerose, bellissima pesca, oggi veramente emozionante. Cari amici, siamo arrivati ai saluti. Eravamo partiti per pescare grufolatori. Per fortuna mi ero portato dei tranci di cefalo, perché nella testa già da qualche giorno mi frullava questa idea di provare il serra, e alla fine si è rivelata la scelta giusta, questione di fortuna. Ma in questa stagione non bisogna sottovalutare questa possibilità, quindi magari un piccolo trancione e si risolve una giornata che altrimenti sui grufolatori lascia delle finestre molto piccole. Quando i serra sono sotto non ci sono grufolatori. Nel momento in cui si allontanano, ecco là che Luca Giambi cattura una splendida ombrina. Io mi sono dedicato ai serra, è andata bene, nel senso che sono arrivati 2 serra, ma ho avuto un totale di 6 mangiate, 2 delle quali hanno tagliato direttamente. Perché? Per errore mio, trave troppo piccolo, quindi bisogna abbondare con questa protezione del nostro finale. Poi se decidete di trattenerlo o di rilasciarlo, questa è una vostra scelta. Torneremo su questa spiaggia con Luca Giambi perché la stagione è quella giusta e non so ancora che pesca faremo, ma ci rivedremo qua. Grazie intanto e ci vediamo al prossimo appuntamento di Surfcasting Academy. Ciao!